E che cazzo è mio? Ah, due sono, nobbi Ah, listo, listo Ora che arrivo a tutto il testo E già è giocato il testo E già è giocato il testo 3 Ma ora è il muro Vale, come ti cazzo Vale, è tirato il testo Dai, dai, me ne mando due Oh, me ne mando una forza di due Guarda, guarda Oh, guarda Guarda, guarda Sì, lo so, tirato il testo Lo so come è Sto guardando Guarda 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 No, quando prendi i pulpi No, quando prendi i pulpi No, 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 perché non prendi i pulpi L'armato oro L'm4 oro Chi sei? 30 se cosa ah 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 Grazie. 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 Grazie.